Sabi ni Sister Net. Yan. Video Ayan. video. Hindi kasi si Tita Lily kasama yung dalawang anak niya lalaki. Yun daw katabi ko dun sa Eh, si Jenny naman, pinaupo ako dito. Tapos, iniwan ako. Doon ko pinaupo si Sister Josie. Sabi ko kasi, ayan, may katabi. Hindi nga alam ko nga kayong dalawa ni Sister Josie magkatabi. Sabi ko kung na nagtatabi dito. Video ko sa likod. Sino katabi mo? Nakaharap naman. Hello po. Ay, ano ba to? Video ba to? Opo. Ate, di ba nun? Bagong uso pa lang ang cellphone. Kaya pa Ay, dito. Ang kilit niya Ano ko? Bay, Okay. Oo. Ano? Kamusta? Kasama sa akin yung picture una. Ngayon na. Laki. Kay Tita Nene. Okay, Sister Net ba yan? Oo, kami ito mas tiktaan mo. Balik na lang ka? Oh, hi. Smile. Blagag. Gusto daw nila sa likod ko. Para di Video yan! Video! video. Video picture! Oh, sister. Oh, sister. First stop. First stop. Hi kayo. Hi. Hi kayo. Hi. Ciao. Happy Sunday. Happy Sunday. nostro Papa Matteo nato nel 1528 è diventato Papa nel 1417. Il Papa molto conosciuto perché riunì il papato che non era a Roma, quindi lui con la sua elezione, che erano 3 Papa allora, lo riportò a Roma ed è sepolto a San Giovanni nella Piazza. È vero. Quella dopo che si vedeva. Esatto. Teka. Oh, sige na. Lakad kayo dyan. Oh. andito. Hi. Sa bakas lang, picture ni Lola. Ay, picture. Ay, makapagka ka na. Hindi na bali mabangga. Mapicturan lang kayo. Kasi sabi nyo eh. Hop. Hop. Tensyon. Ay. Oh, tayo na. Oo. Oh, andyan kayo. Oh, yan oh, ang ganda. Ganda doon, no? Ganda doon. Punta tayo doon. Ano yung... Uy, ang iingay nyo! Uy, ang iingay nyo! Mamma mia! Ang iingay nyo! Ay, ano yun? Ano yun? Hoy, ano ya? Akala nila ko ng ano kay Alay ko na nga. Ayan.
bandira nyo, bandira nyo. Oh, video. Aya. Oo nga. Ay. Castello. Eccola qua. Hey. Okay. Hey. Naputo din siya. Post down niya. Yes. 56. 56, 57. Bele na ba 50? Perché come siamo? Allora, questo è il ninfeo di Bramante. Non so quanti di voi conoscono il Bramante, un architetto molto famoso che ha fatto delle opere un po' dappertutto, a Roma, al Vaticano ed altre parti, quindi è molto rinomato. E quindi qualcuno dice ma forse è più bramantesco, cioè della scuola di Bramante, non Bramante. No, degli studiosi hanno potuto accertare che si tratta del Bramante. Adesso chi ha commissionato, ci sono due tesi. Qualcuno vuole che siano stati Borgia perché tra il 1500 e il 1503 Genazzano, feudo per tantissimi anni dei Colonna, i Borgia scacciarono i Colonna, quindi si impossessarono del paese e quindi qualcuno dice che tra il 1500 e il 1503 commissionarono questa struttura, come pure una parte del castello. Però studi più approfonditi vogliono che non sia stato appunto i Borgia ma i Colonna tra il 1510 e il 1515. Che cosa era? Anche qui ci sono molte interpretazioni, ma sicuramente era una struttura che serviva a creare dei tempi ricreativi, cioè rappresentazioni. Sicuramente non si entrava dove siamo entrati noi, ma più avanti si scende una piccola discesa, c'è un arco e quindi già questo può dire qualche cosa e si entrava e una volta qui non era in questo modo abbandonato, ma erano dei giardini veramente belli. Noi un paio d'anni fa abbiamo fatto un contest con degli ingegneri che ognuno ha ricreato quello che era nel passato e quello che poteva essere. Col tempo, col terremoto, e questo è un segno che non è che era stato costruito così, ma il terremoto l'ha fatto. Molto probabilmente la parte alta non è stata mai finita. Report tayo ng history niyan, ng Genazzano. Hey! Ciao, Ben! Ako, video father. Wow! Galing, father! Ganyan. Papagawa ka St. namin ng Francis. kwento. Si St. Francis. Yun o. Doon o. Isang baryo yan dyan siguro, Kwadra. Baryo. May sasakyan. Saan? Siguro. Video. Doon tayo sa harap ng porta magpapapicture. Opo. Pero, hintayin lang natin para isang Video to. Ehe.
Tita, Nakangiti kayo kayo. dapat ang nasa harapan mamaya. Pag picture tayo dito. Nakangiti kayo dyan. Si. Gracias. Unati mo dito. Ang iingay nyo. Ang iingay nyo. Photo lang. Ayaw, kayo na po muna. Okay na yan. Okay na yan.